I bambini, i bambini! I bambini, i bambini, i bambini! Tascabile, eh? Granetta! Oh, ma la foto! No! Vai, giratevi verso qua! Via i vecchi, via i vecchi! Aspetta! Mi fanno la caglia e il mio! Mi fai rubolando! Mi nascosto dalla cunezza! Sì, la foto! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Vai, vai! Alla foto! Alla foto! Alla foto! Alla foto! Sorridere! Dai! Che cazzo cazzo!